Allora, hai capelli neri? No, non li ho qui! Ok, allora. Porta gli occhiali il tuo personaggio? No, non li porto gli occhiali. Allora, come dico? Eh, hai capelli bianchi? Eh, no! E' bene. Ma sono solo capelli neri? No, non li ha capelli neri. È un baffi! Sì! Se va, è che succedina! C'è caso peccato il попso! Allora, è un baffi, ma dove? Oh ne ho i batti! Oh, c'è da che... Ma è bagnato, è bagnato, no è bagnato, bagnato, sì ho fico, ho fico.